col mare tra le mani che lo rendeva un uomo libero. Sembrava davvero che il blu gli appartenesse quanto l'idea della vita. Lo zingaro dagli occhi di mare. Non sapeva la storia delle lezioni di piano, di quel dito tranciato dalla crudeltà della vita, di chi non sa vedere, di chi confonde l'amore con la vita. Lo zingaro di mare semplicemente la voleva. E sul fondo del mare riusciva a parlarle senza rompere l'incanto del silenzio, perché lei, la sua voce lì sotto, l'aveva sentita davvero. I loro sguardi coloravano l'acqua di note dolcissime, una musica che potevano sentire solo lui e lei, fermi a un passo da una felicità che sarebbe morta piccola nella culla azzurra del mare. Lui sapeva scollare dal derma silenzi antichi e apriva la pelle alla profonda bellezza della vita. E gli veniva naturale, come un poeta gioca con le sillabe, anche se non sapeva leggere quegli spartiti che lei scriveva, inzuppando lacrime e inchiostro. Sapeva ascoltare quella musica, fatta di note che arrivavano dentro. Lui non sapeva nulla dei mondi della ragazza, eppure poteva intuire la lingua della pelle di lei. Con le mani gravide di sogni di terra, iniziò a portarla in un mondo sommerso, brulicante di sogni di mare. Cerianthus, spirografi, nudi branchi, murene, saraghi, stelle marine e Bernardo l'Eremita. A Porto Badisco il mare dischiudeva le porte sull'incredibile spettacolo della vita, in gioia d'essere. Lei assorbiva la serenità autentica della natura, che segue il suo ciclo vitale nell'incanto del blu. La ragazza pensava che lui non sapesse neppure quanto fossero magnetici i suoi occhi, quando diventavano fessure azzurre, e quanto sfacciatamente bello il desiderio che gli attraversava lo sguardo senza parlare. Forse poteva essere che lui venisse davvero dal mare, pensava lei. Solo il mare fino ad allora l'aveva capita. La musica che un tempo le aveva strappato il cuore era lontana ormai. Restavano note impresse nella memoria del tempo e come stelle avrebbero brillato per sempre nel cielo di notte, per milioni di anni. Ma ora voleva una vita d'acqua, non una vita d'aria. Ora c'era un uomo che le aveva fatto dimenticare da dove provenisse e che non le chiedeva dove stesse andando. Il desiderio di lui la attraversava e la salvava. Un dono di nuova vita, uno spruzzo di felicità sulla schiena della notte. Un lento affondare in piaceri, sfiorati solo in sogno. Quando quei pensieri di scoglio e di mare diventavano una temperatura calda sulla pelle. Se lui conoscesse davvero la via per il suo mare, lei non lo avrebbe mai saputo. Restava uno spazio
che aveva il suo odore, mentre diventava liquida in un pomeriggio qualsiasi d'un'estate piovosa, e si sentiva piovere di gioia. Il calore intenso delle dita di lui sulle sue lo percepiva anche attraverso il velo d'acqua che scorreva fra loro. Quando fuori dall'acqua per un istante, quel contatto diventava pelle. Lei sentiva il miele nelle vene. Bastava sfiorarsi per avere la certezza che un'intesa era possibile, oltre i mondi d'acqua che pulsavano dentro. Pelle di seta su pelle di mare. Fermava il sangue, il lago muto di gioia che si apriva tra le pieghe del tempo. Potevi nuotarci dentro, chiedendo alle ore di star ferme, a non scomporre l'incanto di un sogno bagnato. Eppure ci sono volte che la felicità va solo sfiorata, affinché resti uno di quei sogni che sembrano veri anche al risveglio. Una dannata voglia di lei. Ecco cosa provava lui. E non capiva cosa avesse tanto da pensare lei, quando a volte si estraniava da tutto e diventava lontana. Quelli erano i minuti in cui la perdeva e non poteva farci nulla. I morbidi seni a filo d'acqua, le trasparenze a svelare i turgori, i sorrisi a dissimulare il desiderio. Si chiedeva quale sarebbe stato il momento più opportuno per avvicinarsi a lei. Voleva prenderla, perché dopo la caccia viene il tempo della cattura. Ma con quella donna era più complicato del solito. Alternava continuamente umori così diversi che ipotizzare qualsiasi cosa sembrava azzardato. Non aveva ancora capito se lo volesse anche lei o se maturasse incomprensibilmente lo strambo proposito di difendersi a distanza. Che lei avesse la capacità di complicare le cose semplici, lui l'aveva intuito immediatamente. Quando una persona ha una testa simile a un labirinto, te ne accorgi subito. E con le donne capita spesso. Se poi sa oscillare dal riso al silenzio, con l'abilità di non stressarti, ma di attirare la sua attenzione. È come navigare in un mare senza carte, storcendo il naso all'occorrenza. L'unica provocazione che lei gli lanciava erano dei lunghi sguardi, in cui veramente potevi vederci tutto quello che volevi, fino ad ammattire. E mentre si domandava se fosse il caso di far diventare pelle il pensiero, passava un altro giorno senza concludere nulla. Lui provava ad aspettare, e intanto c'erano momenti in cui nascondere i segni evidenti della sua eccitazione, e diventava difficile. Sperava di resistere, in qualche modo, lo zingaro.